polvere anche nelle orecchie. Ti attutiva i rumori, le grida, i pianti, impastata fra i capelli scarmigliati, sotto le unghie, sopra le scarpe, dentro le scarpe, nei calzini, fra le dita dei piedi. Lavati la faccia. Dove? Non ce n'è d'acqua. Giù, in fondo alla strada. Quale strada? Lì, all'incrocio, con... Dov'è la fontanella? Non vedi, non c'è più nemmeno la fontanella. E allora, quelli con le bottiglie? Acqua di mare. Polvere che illuminavano. La chiesa di San Giuseppe, quella di Sant'Anna, il Bastione, il Municipio, Palazzo Valdes, Palazzo Vivanet, il Teatro Civico, la stazione delle ferrovie complementari e quelle delle ferrovie reali, Piazza Carmine e la sua chiesa, la scuola Riva e le altre, le abitazioni di Castello, Stampace, Marina, Villanova, giù, come i castelli di sabbia. Senza distinzione fra le dimore dei ricchi e le altre, rimaste in mille. Per il calendario era il tempo della mietitura. E anche in città si cadeva come grano nei campi. Giro, giro tondo, cade il mondo, cade la terra. Tutti giù, insieme, senza dividere la granella dalla paglia.